Il bacio, Achille Campanile, strada solitaria, di sera, arriva lentamente una coppia di innamorati che passeggiano, si fermano. Che sera d'incanto, che luna, che silenzio in questa strada solitaria. Non approfittarne, potrebbe passare gente. Non c'è nessuno, un solo bacio ti supplico, uno di quei baci lunghi durante i quali le anime si fondono in un unico sospiro e quasi si desidera morire lentamente, dolcemente, in un'estasi di felicità. I due si uniscono con le loro bocche in un lungo bacio. Una breve pausa, durante la quale, mentre i due restano con le bocche unite nel lungo bacio, la luce diventa violetta e contemporaneamente sodano i pensieri dei due che le loro voci registrate dicono con l'altoparlante a ciò che non si confondano i discorsi. Naturalmente si immagina che nessuno dei due oda i pensieri dell'altro. Com'è strana la vita. Si pensa che queste cose debbano essere divine, ma dopo il primo momento si è smontati. In fondo, questi baci lunghissimi non valgono la loro fama. Si prova un certo brivido quando le labbra si uniscono. Ma poi ci si fa l'abitudine. Ecco qua. Io non provo un'emozione molto forte, anzi, non provo nessuna emozione. Posso guardare intorno? Distrarmi? Pensare ad altro? Oh, giusto. Bisogna che mi rammenti domani di farmi tagliare i capelli. D'altronde non voglio essere io il primo a staccarmi. Lei crede che io sia in estasi. E bisogna coltivare la sua illusione. Non capisco perché le donne smanino tanto per questi baci interminabili. Per esse questi sono fatti di importanza capitale. Tra l'altro mi sta per cadere il cappello. Chissà che ora sarà. Non ci si vede un accidente. Però potrebbe ben decidersi a staccarsi adesso. Mio Dio, non si può restare eternamente così. Almeno li basse un vigile, o una guardia di pubblica sicurezza, o un'altra coppia di innamorati, un passante. Ma che? Nemmeno un cane. Siamo soli e indisturbati. E la situazione diventa insostenibile. Come siamo diverse dagli uomini noi donne. Noi proviamo un piacere riflesso. Godiamo della gioia che diamo. Perché, in fondo, se dicessi che questo lunghissimo bacio mi dà lebbrezza, non sarei sincera. Anzi, passato il primo momento, devo confessare che non provo più niente. Però non voglio staccarmi io per prima. Lui si immagina che io provi i suoi stessi sentimenti e gli darei un dispiacere se lo deludessi. Aspettiamo che si stacchi lui. Ma intanto non si decide. E non si può andare avanti così. Accidenti, com'è assetato delle mie labbra. Purtroppo non passa un'anima viva. Ci vorrebbe un pretesto per staccarsi. Oh, se incominciasse a piovere. Ma che? C'è un chiaro di luna limpido. Accidenti. Durante i due monologhi, piccole azioni furtive dei due innamorati sempre uniti nell'interminabile bacio. Lui si mette a posto il cappello che sta per cadergli. Lei si accomoda a una ciocca di capelli. Alla fine, i due restano per un attimo nell'imbarazzante situazione, tendendo l'orecchio con la speranza di udire avvicinarsi un passo. Finché, al fruscio di una foglia che cade, si staccano precipitosamente, fingendo di credere che arrivi qualcuno. Ah! Tu mi uccidi!